Dalla Calabria arriviamo in Sicilia, a Inezio Buttitta, che scrive una poesia che vorrei brevemente in due parole anticipare. Inezio Buttitta se la prende con una persona qualsiasi della piazza, di una piazza come questa, e lo accusa. E gli dice tu hai la colpa se è quello che succede in Italia, se è quello che succede al governo, se ancora ci stanno affamando, se ancora stanno avvelenando una regione, se ancora stanno avvelenando le acque, se ancora ci stanno rubando il nostro territorio, la colpa è nostra, ci dobbiamo svegliare. E Inezio Buttitta dice questo, parlo Buttitta, Buttitta, tu hai la colpa, Buttitta mezzo sta fugge che fa gli indifferenti, c'è una fumata e naggia di pepa che pare ciminera, sotto di sta pampera, della coppola vecchia e cenerosa. Parlo Buttitta, tu hai la colpa, guardate lo che facci, la polpa su parossi e la vetracci, ce la soccavo lo vermo della fame, e la mamma, c'è il giorno che lo scippò da pieno alle moddame, pani e cipura. Parlo con te, a tua è la colpa, se porta lo siddone non ti lamenti, se lo padroni scingendo le denti, con lo marrugge in mano e la capezza, ti arremoggia le corna e ti lagrizza, ti smancia le garruna, ti fuggia tra le gianchi, porpittuna, da maccarossa e spaddi, ti sfregonia le caddi, ti scorcia le costane, ti spruppa come un cani e sopra la tua carogna ci sputa e ti sbergogna. Parlo con te, a tua è la colpa, ti dice lo parrino, li beni dello mondo su fauze e mortali, che adesso ma tutti i squazi arriviamo, e tutti uguali, e tu ci credi, e cale la testazza come una piccola pazza, e non ti addoni, che sotto all'orbone c'è un'urde per panzone, e la soarra bocca lo iuoco della morra, e tu ci credi, e ti scorti da dana, e dupertoso d'un desvacchilossa, e li tuoi figli, i loro cennari, di crita, la pignata, e tua moglieri, l'ossa di piccola spurpata, le matarazze tiene di crino di zabbara, e macchi, pacchi e figli, tutti in donna quaddara, lo scecco a vista d'occhio, che pisce e fa schiumazza gialla, che la ristuccia tra le gudere sguazza, fratica, appuzzata, appigno tra la corva, una cocuzza papara, che preme lo sudova, e la famigliantata all'antio della porta, con la granfazza aperta, e la vucuzza torta, sparda sta cammizzata, ripizzata, tingila, e fandi un pezzo di bandera, già si vince alle case poveriegi, scendano dagli carusi carcerati, sduna per le statute e le cazzeri, chiamo a picciotti e vieni gli urnateri, circa dentro alle funne che le grutti, l'omani persi, abbandonati e arrutti, e gridaci con la voce di un leone, genti, venni lo iorno alle leone, svalda sta cammizzata ripizzata, tingila, e fandi un pezzo di bandera, rossa, come la tunica, di Cristo! Grazie, buon po' segreto. Sergio Gambino, Caserro San Bruno.